Buongiorno, oggi ripassiamo insieme i colori. Vediamoli tutti. Viola, grey, grigio, green, verde, blu, brown, marrone, yellow, giallo. Ma se noi volessimo dire azzurro, dovremmo aggiungere una parolina. Light blue. E se volessimo distinguere il verde chiaro dal verde scuro, per dire il verde scuro dovremmo usare questa parolina davanti. Dark, dark green. Verde chiaro. Light green. Ci vediamo alla prossima lezione. Goodbye.